Dove? Guarda, tu basta, guarita, guarda, non c'è più niente, non si vede niente, ma smettila A dire la verità devi parcheggiare là nel parcheggio giusto, qua non si può, è di vieto, è là il parcheggio giusto La in alto, la in alto fuori, in mezzo alle due frecce, vedi che si vede il cavallo, in mezzo Adesso fa freddo però, ma avete fatto tagliare il giubetto, adesso fa freddo, crispa, devo provare a camminare sulle acque come l'altra volta Dai vado, vado, vado Sandro, a camminare sulle acque, come l'acqua Vai, dai che ti salvia, hai la corda, dammi la corda Dentro qua fai, e vai sotto fino in fondo, sei matto, lì se vai sotto che sotto insieme il pesci gatto, vedi, guarda, guardalo, guardalo Prova andare là a vedere, guarda la moto, ma chi è che ha abbandonato la moto là? È il bitto, si è fermato là a fare una meditazione Bitto, va che viene giù la frana se grido troppo E' solo il Graziano che vale, quello che dice lui Ma devi vederlo, col cielo completamente blu Sì, chiaro Sì, chiaro Sì, chiaro